una persona con un disturbo dell'apprendimento è semplicemente una persona il cui cervello funziona in maniera non tipica. Diciamo che la parte bella del mio lavoro con i ragazzi è proprio quella, soprattutto con i ragazzi che hanno una diagnosi, è proprio quella di farli uscire dalla loro diagnosi, di non vedere il ragazzo come diagnosi, ma come persona che oltre a quella neurodiversità ha in realtà mille potenzialità. Quindi dico, ok, sei qua da me perché ti hanno detto che hai una dislessia, ma dimmi invece quali sono le tue potenzialità, quali sono le cose che ti piacciono, quali sono le cose dove ti senti forte, dove ti senti bravo, perché ricordiamo che una persona con un disturbo dell'apprendimento è semplicemente una persona il cui cervello funziona in maniera non tipica, non è una persona che ha una disabilità o un handicap, ha semplicemente un modo di funzionare diverso da quello che è la normalità.